È il professor, ecco qua, vediamo. A futuro ricordo. Una giornata storica per la città di Treviso che per la prima volta ha consegnato nelle mani di un premio Nobel le chiavi della città. Con tutti gli onori stamane il sindaco Gobbo ha ricevuto in Sala Razzi a Casugana il professor Luc Montagnier, nobile per la medicina nel 2008, ricercatore tra i più noti al mondo per le sue scoperte sul virus dell'HIV e la genesi dell'AIDS. E proprio sul virus, definito la peste del 2000, Luc Montagnier assieme alla sua equipe sta concentrando la sua ricerca, ritenendo di riuscire ad arrivare in tempi brevi ad un vaccino terapeutico che consentirà alle persone infettate di sopravvivere senza alcuna conseguenza patologica. Per questo Montagnier sottolinea l'importanza per gli Stati di investire nella ricerca sulle cellule staminali adulti e non solo. Je crois qu'il faut continuer la recherche médicale. È più importante investire nella ricerca medica in generale, non esclusivamente sulle cellule staminali, perché ci sono effettivamente molte malattie legate all'invecchiamento per le quali le cellule staminali non sono l'unico rimedio e quindi occorre un investimento generale nella ricerca scientifica. Attraverso la sua attività di ricerca Montagnier ha sviluppato una conoscenza unica sui meccanismi infiammatori e degenerativi nel corpo umano, elaborando un protocollo medico per la prevenzione di molte malattie. Proprio per questo è stato ospite di Treviso, dove il premio Nobel sta collaborando con il Centro Medico Salute e Cultura diretto da Paola Bertagnin Benetton. La medicina ufficiale cura di più il sintomo. Questo tipo di medicina dal terzo millennio, insieme agli stili di vita, insieme alla nutrizione, insieme a degli esami particolari, aiuterà a prevenire o cercherà perlomeno di prevenire alcune malattie.